vai gollare con te e le ferbe dai a me no Knu c'è il tuo mercato Vieni, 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 fa tutto il giro per noi, va il giro, per il cerchio, vai, gira, gira al conto, gira, vai, beh, con me, bella, vai, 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 facendo giusto, eh, a te che mi ha tirato l'olecchia più basso, è giusto? Vieni, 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 v Ok, dai, l'ultima canzone, questa qua c'è, eh, bravo, stasca, stasca, tutti su che c'è la canzone giusta, tutti su che c'è la canzone giusta, dai, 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 pronti che c'è la canzone giusta, ragazzi, dai, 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 qui ci siamo, questa qua è la canzone che mi piace a voi, dai, vieni Mauro, vieni che tu ho ballato, vai, vai pure, vai, vai pure.